buongiorno, sono Win Valon e vi volevo un po' presentare il lavoro che propongo in psicogenealogia. L'immagine che per me che rappresenta la psicogenealogia è che come esseri umani siamo in mezzo alle forze, alla memoria della terra e la memoria del cielo. La memoria del cielo la possiamo chiamare spirito e la memoria della terra si può chiamare antenati. E allora noi siamo in mezzo perché abbiamo in noi le due memorie, ma spesso non sappiamo come gestire queste due forze che ci tirano, wow, ognuno di loro in senso opposto. E infatti la memoria degli antenati nello stesso tempo riduce molto la nostra coscienza, ma la concretizza, la materializza perché loro hanno saputo come gestire il collegamento con la terra, ma più siamo diciamo imprigionati nella memoria di tutte le generazioni passate che ci influenzano in un modo straordinario perché a un livello diciamo innato e acquistato, perché non possiamo negare l'importanza dei genitori, dei nonni e delle generazioni passate sul nostro comportamento, sulla definizione delle nostre priorità, sulle proiezioni che fanno su di noi, le speranze. Perciò è un elemento molto importante della coscienza umana, ma dall'altra parte facciamo parte di un universo e una parte di noi aspira a situarsi nell'universo, a uscire dall'identificazione con il corpo fisico e a diventare non solo un cittadino obbediente della terra, ma un cittadino coerente e creativo dell'universo. E perciò in mezzo c'è la nostra psiche composta delle emozioni, dei pensieri, che cerca veramente di mediare e di trovare le soluzioni. E allora per me la psicogenealogia è veramente lo studio, diciamo, di tutti i programmi che abbiamo ricevuto dagli antenati, tenendo con un grande ringraziamento tutto il bello che abbiamo ricevuto, ma liberandoci di tutte le pesantezze, delle sofferenze delle generazioni passate, affinché liberando le nostre memorie di questo, liberiamo anche gli antenati delle sofferenze che hanno vissuto e così lasciamo posto a uno spazio interiore che ci permette di caricare progressivamente le memorie della nostra universalità, che possiamo chiamare, che Carl Gustav Jung ha chiamato l'inconscio collettivo, che sono le nostre radici nella memoria dell'universo e come uno scambio magico, abbandonando progressivamente le memorie di sofferenze, le rimpiazziamo da, diciamo, la bellezza dell'informazione che l'universo ci offre principalmente attraverso la forza di vita universale. E se volete, e così lavoriamo sui nostri sentimenti, sui pensieri per polirli, renderli sempre più lucidi e così diventare un essere umano sempre più equilibrato, pieno di amore e beneficente verso gli altri. E finirei dicendo che, se volete, è come se tutti gli antenati rappresentavano un fiammifero e con la forza dell'universo
e diciamo la fiamma e usiamo la forza dell'universo per attraversarci e cominciare a bruciare di questo fiammifero tutto ciò che non è pulito e luminoso, e questo fiammifero rappresenta noi e tutte le generazioni precedenti, il modo in quale partecipiamo, diciamo, alla trasformazione della società attraverso la trasformazione, la comprensione e la pulizia di tutte le pesantezze del nostro albero genealogico e così e anche la nostra parte ecologica, perché l'ecologia non è solo a livello della vegetazione che succede, ma anche a livello interiore. Voilà, e allora chiaramente c'è tutto un lavoro con tutte le basi, diciamo l'uso dei nomi, dei cognomi, le date di nascita, l'influenza per esempio della storia collettiva sull'individuo, e c'è un pannello molto bello di informazioni, e queste informazioni vengono rivolte a tutte le persone che vogliono fare un lavoro su di loro, che siano, diciamo, madre di famiglia o persone che lavorano, o padre di famiglia chiaramente anche, o persone che lavorano nel campo della psicologia e della salute. È veramente aperto a tutto, perché l'importante prima di tutto è lavorare sulla trasformazione del nostro essere profondo. Perciò c'è diciamo, una formazione che comincerà a fine marzo a Biella in Italia, o online, e siete veramente benvenuti a chiedermi più informazioni se vi interessa, a entrare in collegamento con me, e così avrete, diciamo, un complemento di informazioni. Grazie tanto a tutti.